Si chiama Swiss perché è una montagna Bella montagna di formaggio Col bacon spacca Bacon e formaggio svizzero insieme per sempre Carne alla griglia, tanto bacon e formaggio svizzero Conquista i Bacon King Swiss Solo da Burger King Prova anche i nuovi King Nuggets Ancora più buoni, ancora più King